Kiwi 7. Italiani di stagione ricchi di vitamina C, i kiwi sono preziosi alleati per il benessere quotidiano, provateli anche nello yogurt. Agretti 7. Conosciuti anche come barbe di frate, sono ricchissimi di ferro, ora arrivano dalla zona di Latina, ottimi da consumare lessati. Arance 6,5. La Sicilia continua a produrre ottime arance da tavola o da spremuta e iniziano anche gli arrivi dalla Spagna. Asparagi 6. Aumentano gli asparagi verdi dal Veneto, anche i bianchi nostrani cominciano a fare capolino ma ancora a presenza dall'estero. Carciofi 6,5. Ancora buoni i carciofi, sia le mamme sia le altre varietà, gran presenza di castrature e carciofini da consumare crudi. Cipolle fresche 7. Ottime le cipolle fresche, riconoscibili per la buccia dall'aspetto lucido e bagnato, ottime a fettine nell'insalata. Crucifere 6,5. Anche se alla fine della loro stagionalità broccoli e cavolfiori sono squisiti e a buon mercato da consumare con regolarità. Fragole 6,5. Ottimi gli arrivi dalla Basilicata, in particolare dalla piana di Policoro, che produce fragole colorate e saporite, una vera delizia. Insalatine 8. Rucola, valerianella, spinacino, radicchietto, cicorina, insalatina, varietà per tutti i gusti e le insegne della freschezza. Pere 5,5. Aumentano gli arrivi di pere dall'estero, specialmente il Williams da Argentina e Sudafrica, date preferenza alle varietà di origine Italia. Pomodori 7. Ottimi pomodori siciliani, eccellenza in sapidità nella varietà Merinda, ottimi anche ciliegini, datterini e cuor di bue. Radicchi 7. Ancora buono il radicchio tardivo, quasi arrivato alla fine della stagione, ottimo il verdon da Cortelle, nel pieno della produzione. Tra i prodotti orticoli è quello che meglio si adatta a climi e terreni di tutto lo stivale, con il risultato che lo possiamo portare in tavola tutto l'anno. Parliamo del pomodoro, che si presenta ogni mese con provenienze e varietà diverse. Ora è il momento della Sicilia, con l'eccellenza della costa sudorientale vicino a Pachino, dove trionfano le coltivazioni di pomodori spesso in piccole serre. Qui da settembre fino a metà agosto crescono ciliegini e datterini di forma tonda e piccole i primi, allungati molto profumati i secondi. Da ottobre ad aprile arrivano i camone e i cuor di bue. Tra ottobre e maggio è il momento del costoluto, riconoscibile per la forma a coste, ideali per essere affettati a spicchi. Ora abbiamo in particolare l'eccellenza dei Marinda, con colore dal verde al rosso intenso. Tutti i pomodori siciliani si caratterizzano per un'elevata sapidità, data dalle particolari condizioni geologiche e climatiche dell'isola. Il terreno di medio impasto, la salinità del vicino mare e le temperature miti e costanti consentono di avere ottime coltivazioni 10 mesi all'anno. Acquistare informati si conclude qui. Maggiori approfondimenti domani sul Gazzettino di Treviso.